Musica Ci danno un premio per aver ricevuto un premio E questo, quando uno riceve un premio Dice ti premiamo perché hai avuto quel premio Quindi si apre una specie di vaso di Pandora All'incontrario di tutti i beni Una corno coppia che ci cade addosso Queste serate sono emozionanti Come quelle dell'Oscar L'emozione è molto precisa Che in fondo al tunnel c'è il ristorante È stata un'esperienza bellissima Un'emozione forte Però è stato un momento bello della mia vita professionale Basta Non è che la mattina mi sveglio Mi guardo allo specchio E mi dico che sia un Oscar nella mia vita Grazie a tutti Grazie a tutti.